E' passato un altro anno Un altro anno e un'altra crisi di cui mi devo occupare Non ti preoccupare, questa è l'ultima volta Andiamo E' un'altra crisi E' un'altra crisi E' un'altra crisi Io non capisco perché devi farti così male Perché lo amavo Lo amavo, ho pensato insieme due mesi Perché ho da sempre il tempo, ancora con questa storia Mi dispiace che tu non abbia potuto provarlo E' un'altra crisi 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 Il formato, le fatture a testo l'anio vanno a prendere. ... Grazie a tutti. Martina! Martina!